Sono entrato? Sono entrato! No, no, no! Che è il ritorno della serie che ti fa questo effetto Sì Perfetto Non finisce Fortuna sta a registrar Welcome back guys Sono Racket Oggi siamo tornati nella Iceland of Shunara In compagnia di Nikos Gli ho sputeratamente copiato la intro Non l'hai detto veramente Cosa? Non l'hai detto ma come Non mi uccide Non mi uccide C'ho un cuore Basta, basta, basta No Io non ho fatto nulla Io ti presto la piantagione No, no Basta Non spari il ferro Ti chiudo l'acqua se mi rompi ancora la piantagione In realtà mi la roba Mamma mia che brutta cosa inizia questa serie Mi rompi la piantagione Ma chi se ne frega non lo usa nessuno È inutile quella piantagione È inutile come tenere CTM Sono fomentato per il torno in questa serie Niko fomentato Allora raga prima isola che andremo a vedere Tipo da un botto che non facciamo sta serie Voglio andare Voglio andare Ho fatto due collegamenti Anzi tre collegamenti per le isole Oggi facciamo tre isole Allora il primo collegamento Siamo appena tornati Il primo collegamento E' questo qui Dove vi porto adesso Vado io perché se no Niko me ruba le chest come sempre Non ho messo il TP Quindi non ci provare Fermate qui Allora Avete presente che un bel po' di episodi fa Tipo Ero sponato in un'isola del Nether L'isola del Nether in questione è questa qui Ora mi toccherà spaccare il blocco di L'Ossidiana Mettendoci i treni a me T'ho visto T'ho visto T'ho visto T'ho visto Mascondino trovato Era questo Il punto dove c'era il Nether Dove c'è tutta la chest Con tutta la roba che Nico aveva preso Porco Ah ora te lo ricordi eh Eh come sempre è tutta colpa di Nico Comunque seconda isola Dato che il Nether ce l'abbiamo anche a casa Ma una città nei diamanti Perché non li prendiamo Dopo li prendiamo vero Sì Voglio andare prima a vedere qui dentro Perché tipo C'è uno spawn Un pipistrello Ha picconato il pipistrello Ecco Legit ma what the fuck Perché sono tutte cose di squid Oh carbone Legno Tanta legna Tanta legna Tanta legna Tanta legna Ma io Perché Perché ci sono un bel po' di squid qua No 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 Sì la vada Sono pieno di sacche di squid Guarda guarda che Agab che so Guarda che forte che so Opla Ho trovato una Golden apple Con un bel po' di roba Ok Abbuffo Ok vabbè Bene bene Colpisci con quell'apple Colpisci Voglio vedere quanto danno fa C'è un knock Perché hai voli di sotto Z No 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 Tu me l'hai detto Non parlo Ti serve che ti metto un blocco d'acqua No perché l'acqua non c'è lì A fin da dove sono cascato io E allora potevi sliftare un attimo prima Mamma mia che riflesso Allora prima mi dici di buttarti di sotto i tuoi fenni Poi mi dici Ma c'era solo questo qui Ora che famo Che famo ora C'era solo sta cesta qui Che schifo Vabbè a stupunto me ne torno su Ovviamente ditevi se hai assaltato qualche cesta La terza Entra su dai muoviti No muoio Sono tipo con tre stack di coso Di carbone Di legna Però Così ti impari a prendere tutto te Sono contento perché ci sei morto Non mi fai vedere le cose Non mi fai prendere nulla Però Oddio qui le notte spuono al bordello Non c'è la faccia Per non mi cascare Così Così ti impari La prossima volta mi faccio Ma cosa che sei tu che colpisci Mi fai cascare Allora cosa mi hai detto tu? L'ho detto no No Allora non parlo E tu mi hai colpito Eh ma me l'ho sentito dopo Chest con un libro Il diario di Larry Ho trovato bello Mentre mi è morto Basta svancare la tastiera Cosa c'è quassù Oh la morte c'è quassù Ecco che c'è quassù Ma questa è un'isola Che c'è passato L'isis qua dentro Aiaiaiaia Oh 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 Ma che Oh Ma che erano sti scheletri Non abbiamo più cibo Io si ce l'ho C'è una chest veramente Sii Ho trovato una chest In una chest Che ha sharpness Knockback E looting A chest Within a chest Within a chest Within a chest Che è una scelta lingua Esatto Mi spieghi Ma tu dove sei Non capisco questo Nelle chest Inception Oh Ambutio Ma che è oh La torre infernale Ma che roba Madonna No Ma questa Porco giuda Questa è una trappola Bella e buona Vieni nell'isola Più del Più Ci sto arrivando Più del gatto Mi darei un po' di cibo Sto messo Con la roba in legno E due cose in pelle Perfetto Popo Emo fatto jackpot qua Io te lo dico Sto arrivando Un'armatura Completa Ci stanno delle armor Ci stanno delle frecce Dei blocchi Prendo tutto io Che Nico tanto muore Te credo Mi butti di sotto Te credo Ti fai buttare di sotto Eh ma chi non è la colpa Di sempre degli altri Replay Colpisci con quell'apple Colpisci Voglio vedere quanto danno fa Cibo Cibo Diamanti Smeraldi Tetta Godo Godo che l'ho trovato Io Godo La spada è in ferro No No Ma dai a me Sì Ti ho posto da te Perché tanto che c'hanno un altro E a me manca Vieni qua Non ho capito dove sei sceso Ma sei sceso nel dungeon Sì Ma non c'era niente Guarda non è un dungeon Tu puoi capire Sì ma vuoi È una via Non ti da niente E basta Beh mica Prima mi perde tutti gli oggetti Poi Nico pullizzato Dove sei? Dai che ti do la roba Un attimo che sapevo di zombie Vieni qua Ciao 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 Ah Questa Bella Come va zi Guarda come non c'è la guarda Guarda Andiamo da lui Vieni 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 Cosa c'era qui A parte che l'hai perso Comunque là c'era dei pantaloncini C'erano dei minerali Ore e diamanti Mamma mia Con dei pantaloncini Bravo Però sì La prossima volta morici ancora Almeno Mi hai ucciso tu Non ti ho ucciso io No Mia nonna no Sei tu che ti sei auto ucciso Poi vai a cagare Non fare domande Ma mi diverto A coltivare roba su Minecraft Se mettessero la droga Minecraft sarebbe il mio gioco preferito Sto andando all'isola dove c'è il portale Voglio andare a vedere Perché Ma si aspetta Poi dice Perché tu prendi le cose E poi ti lanci di sotto Quindi per rispondere da solo Non tu stai facendo tutto da solo Perché Nico non mi aiuta mai Esatto Però hai visto Ti sei risposto da solo Grande Fai tutto da solo E poi l'erta Ok Questa è un'isola pericolosa Non tentare di fermarmi Lo potranno fare Sono l'altra Sogionno adagare i back out su Ma è proprio poi Dici perché Io sto facendo tutto da solo Vieni qui Ma guarda Do sta la cesta Ma mortacci sua Lo schietro lì pericoloso Che per la spada di ferro Con Shark È morto Nico intanto Da lì su ci sono andato Madonna Lì su ci sono andato Lì anche Ok ragazzi per questo video è tutto Passo alla pagina facebook In descrizione Come i canali Eeeh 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 Vai piano Eeeh Cosa? Itza Itza Io non ho fatto niente Questo episodio Ti puoi dire Eh beh Fa tutto da solo Non mi aspetti mai Fa tutto di corsa Vai Ciao Ciao Perfetto ragazzi Per questo video è tutto Passate alla pagina facebook In descrizione Come i canali amici Al prossimo appuntamento A proposito Seguitemi su twitter Perché è soprattutto lì Sì Seguitemi pure su a me Seguitemi pure su a me Seguitemi su twitter Perché è soprattutto lì Dico cose riguardanti il canale Più che su facebook Quindi Magari stalkeratemi lì Passate alla pagina facebook E su twitter Al prossimo appuntamento Da Reki Eeeh La Reki Toll E Nikos Questa Questa è Ho bloccato un frame Ho bloccato un frame Nel mio video Ve lo mando su sky Ok Questo intanto Eppure fallo vedere il video Per favore Tu nel mio video Bello Perché ti droghi pesantemente E soprattutto Perché io mi drogo pesantemente Al prossimo appuntamento Da Reki Toll Ciao a tutti Ma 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 Non mi aspetta mai Ma l'ha visto Voleva fare il web Non mi aspetta mai Ciao No mi aspetta mai